Pagina, andiamo in casa di Ambi Veneto, l'associazione che riunisce, parla e opera per la bonifica del Veneto. A Fiera Agricola hanno organizzato una conferenza davvero di spessore, tutto nel servizio. Siamo qua per dire abbiamo avuto fiducia, ci sono state assegnate delle risorse per fare delle opere importantissime per il nostro territorio. Abbiamo risposto positivamente e anche con trasparenza, il lavoro che è stato fatto insomma lo dimostra. Questa è la sintesi del convegno dal titolo 100% coerenti con gli interessi del Paese, appuntamento organizzato da Ambi e dal Ministero dell'Agricoltura, della Sovranità Alimentare e delle Foreste, che si è tenuto a Verona in occasione di Fiera Agricola. Un momento che ha sottolineato come le risorse assegnate ai consorzi di bonifica veneti siano state messe a terra per il bene della cittadinanza, grazie anche ad un lavoro sinergico con le istituzioni. Mondo delle istituzioni e mondo agricolo faranno sintesi soprattutto per fare una verifica sugli investimenti, sulle infrastrutture irrigue che sono stati fatti, su quello che è in corso, ma soprattutto una definizione di quello che è il fabbisogno per far sì che l'acqua venga governata in maniera adeguata, sia quando serve per metterla a disposizione, ma anche per trattenerla quando ovviamente è in eccesso. Presentato in questa occasione il report dedicato agli investimenti destinati ai consorzi di bonifica, che ha illustrato i risultati ottenuti su un campione di 115 progetti. Nell'87% dei casi l'area di progetto è stata interessata da siccità e ondate di calore negli ultimi 5 anni. Ad emergere è il dato riguardante il risparmio idrico medio post-operam, pari al 31%, un valore superiore a quello utile del lago di Garda. Abbiamo avuto risorse importanti dal governo, dal Ministero delle Infrastrutture come da quello dell'Agricoltura. Adesso ci sono altrettante risorse che non ci sono state affidate, ma che potremmo investire, e oggi con grandissimo orgoglio dimostriamo che se si investe sull'acqua, sui territori, sulla bellezza dell'Italia, queste risorse affidate ai consorzi di bonifica sono spese bene. L'evento ha visto la partecipazione del commissario straordinario nazionale emergenza idrica, che ha sottolineato come l'Italia sia diventato recentemente un paese con risorsa idrica scarsa non solo in estate. Dobbiamo forse darci un'organizzazione diversa, dobbiamo organizzare il territorio in maniera diversa. Le autorità di distretto funzionano, le dobbiamo far funzionare ancora meglio, ancora più a regime, ancora più coordinate. Ricordo a tutti che il governo dei distretti è un governo che vede l'agricoltura e quindi i consorzi, che vede le infrastrutture e quindi l'idropotabile, tutti coinvolti in un'unica conferenza istituzionale. Quindi questo è il modo di andare avanti.